Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Che succede e che le case vere non si crede, non si crede. È nata una creatura, è nata un'ira, chiama un po' che ha mangiato, sì signore che ha mangiato. Se gira con sé, se vuole gira sé, capo chiama per pondore, capo chiama per pondore. Chi lo fa te nire nire, nire nire con maschiel. Ho contro con mare, sa fare, si fa per un sorrare, se ne vede una migliare. E poi un passo su, e a femmine rimasti sotto a porta pressionare. Se una guarda se, se una impressione se, vado a nuovo che state, cagugliuto buono dire, dire nire, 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 con pacche. E signorine, cavrichine, fanno a porre i manchi, i manchi. Se monte le razze, signorine che panzanna, San America che stress, da Madonna cava che res, si non è la pulisse, meglio il manaro lois, e Cicillo mi è che pazza, sa tu vai e manarazza, e l'America che parte spetta, sa scempare, senza vietà, e la sera, piazzata, da avanzare, e vaga, se non eremo contrabbando, poi già stiamo cazzando, e ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Allora, pronomi.
sfiderò di te innocente, giovane apace. Dalla lunga chioma di grappoli, i grappoli d'uva rossigna, in fiamme dei tronchi ardenti, sfavillanti, una notte di cielo deserto, deserto nel cuore del deserto. Penserò alla tua malinconia, giovane apache, d'attesa e di passioni, con occhi, memorie, memorie affastellate sopra i fumi dei tronchi assopiti, nelle notti di cielo deserto, deserto come il cuore del deserto. Amerò gli sguardi squillanti, giovane apache, per la felice follia di silenziosi sorrisi, sorrisi all'ombra di tante chimere, dentro profumi dei tronchi spenti dalla mia ombra, ogni notte di cielo deserto, deserta, più del cuore del deserto. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta, come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Allora, Bruno Mancini. No, no, aspetta, non è così. C'è qualcosa di più mordente, c'è quel battito. È inutile dire di foglie cadute, è inutile dire di ali spezzate, di zoccoli, di 100 cavalli, di 100 cavalle, di spade in guerra, di gocce di sangue, di 100 cavalli, di 100 cavalle, di 100 disgraziati. È inutile. Nel buio, donna, stregone e mago, come nei giochi di me bambino, di notte, preparo ampolle con i ricordi di fogli strani abbandonati. Nel sole, donna, sul filo un colpo di telefono, sul libro un velo di colori, al cuore un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non temono distacchi. Nel buio, donna, sul labbro un colpo di rossetto, sul corpo un velo opaco, ai piedi un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non vedono distacchi. Uno scrigno per te, profumo intenso di malizia. Non so se quando avrai smesso il flamenco sul capitello in fumi d'antico, alzando gli occhi, olè, al simbolo vorrò sapere se. E il nome ti assalirà compresso, tra un tacco e il mito, il nome ti forzerà, bagnato, tra cosce in ritmo, il nome mio al simbolo. Lenta sui fianchi la gonna a ruota, pavoneggiando altera, rossa e nera, il sangue e la sfida, prima in corrida, lenta sui fianchi, la fiamma e la fine saltata. Il nome mio al simbolo, a braccia alzate, ole, si atterra inginocchiata, a capochino. Crudele nel mio dono, tu. Devi prendere la mia sedia, la birra, il sigaro, la penna per nascere. Ti giro intorno e non ti tocco. C'è un patto scellerato nel tuo domani. Tu devi prendere il mio sonno, il letto, il lume, le ombre per vivere. Ti guardo dentro e mi conosco. C'è un patto assurdo nel tuo destino. Tu devi prendere il mio amore. Lo cerchi, ti sfugge, lo stringi per essere Ignazio di Frigeri ed Alessandro, col cuore di un poeta. E tu, come nebbia che offusca i braccieri fumanti delle prime caldarroste, lì, lungo viali alberati della mia cara Bologna indaffarata, nessun miraggio di gioie confonde al cane il suo padrone. E tu, come pioggia che insuppa
la rotaia urbana di un tram al capolinea, lì, tra portici uniformi della silenziosa Torino d'ottobre. Nessun deserto è breve per la lucertola randagia, e tu, come neve che ovatta frontoni e guglie di fedi spudorate, lì, tra cabaret da sballo della Parigi fulminante, le mie notti. Nessun miracolo gonfia le piume di uno stanco uccello migratore, e tu come sole d'aprile che intenerisce le zolle soffocate tra bosco e spiaggia, lì, oltre il canneto dai ciuffi in cima, sull'ultimo approdo della mia isola perduta, nessun mistero, soltanto attesa. Che entri la musica! Una splendida canzone napoletana e un gradito ritorno. Il maestro Dario Rustichelli. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Roberta D'Annunzio. Eyes Wide Shut. Lo sguardo perso, le percezioni opache, scioglie il pensiero, il risveglio d'anima. Si aprono chiare oltre le ciglia assorte silenziose danze. Muore, stupito in nulla, i sussulti d'arcobaleno,
mentre il presente si nasconde all'ombra di un futuro certo. Roberto Panizza, per sempre. Il soliloquio d'orbite ci cattura il nostro sole e vaghiamo nella profonda quiete del noi. Altri pianeti percorrono il grande cielo mascherato d'eterno e silenzioso, ma noi disconosciamo il tempo, intrecciando nel rotondo danzare le nostre aritmiche melodie. Pulviscoli di solitudine, orfani di proprie gravità, ci superano accanto, bisbigliando le loro scandalose profezie. E ancora? Roberta Panizza. Lo dice l'aria se porta venti dal calore greve, scivolati da un futuro umido di gelo sulle braccia morti di ieri, se pesante nebbia agli occhi cade e non ti vedo. Lontananza è un sentimento di invalicabili perché, orogenesi tra noi, che svuota di universi il cuore. Concludiamo la prima parte di questo nostro incontro con un caro amico, un nuovo amico del nostro progetto. Io dovrei presentarlo, ma credo che quanto uomo di teatro si presenti benissimo da solo. Enzo Boffelli, un applauso. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Buonasera, mio nome Mario. No, vero nome Nexi, chiamato Mario. Primo italiano che io ho conosciuto è tale. Lui ha domandato a me, come ti chiamo? Nelson. Come detestivo Piatti. No, nome non buono per Italia. Tu chiama Mario. Di quello giorno io Mario. Vengo del piccolo paese di montagna di Albania, dove tutta gente allevare pecora. E a volte pecora allevare a gente. Quando pecora che ha allevato me è morta, io rimasto solo, senza guida. E allora ho pensato dovere fare qualcosa. Preso borsa con mia povera pecora. È partito. Quando è arrivato a Porto di Durazzo, vuto mazzo, subito ho trovato posto scialuppa. Arrivato a Italia di primo anno dell'anno 2000. E subito ho incontrato il signor Giuseppe, quello che ha chiamato mio marito. Io ho domandato a lui, per andare a Italia di Nord. Tu volevi andare a Italia di Nord. Italia di Nord pericoloso per te. Là, uomo verde, con occhiali, ubriacone, che caccia straniero. Caccia anche italiano. Però non fa niente. Venire con me. Venire con me in Napoli. Tu lavorare con me. E io andato con lui. Quando io arrivato a Napoli, mai visto di città più bella. Sole, mare, ragazza, motorino, monnezza! Subito ho trovato bene. Ho cominciato a lavorare, ho comprato scarpa, ho comprato giubbino, ho comprato camicia, ho comprato uno telefonino e poi ho comprato televisione. Televisione? Televisione? Ma di televisione ho imparato tutto di Italia. Isola famosa, Grande Fratello, Maria De Filippo, Maurizio Costanzo, Costantino! E poi imparato attore comico, Massimo Troisi, Roberto Benigni, Carlo Verdone, Silvio Berlusconi, poi trovato fidanzata, ragazza napoletana, de occhio bello, de faccia bella, poco chiatto, però come avere due fidanzate invece che una.
cominciato a lavorare, trovare bene, la banca frutta funzionare, io volevo formare famiglia, fare bambini. Poi, uno brutto giorno, signore Giuseppe, avuto infarta. Morto. Io piangere tanto, come quando morire mia povera pecora. Poi, andato a casa, detto, Patrizia, se noi uno giorno fare di bambino, chiamare signor Giuseppe. Giorno dopo di funerale, moglie del signor Giuseppe, chiamato me, detto, Mario, questa essere chiave del banco frutto. Adesso tu prendere tua fidanzata e andare insieme, così voi potete lavorare e fare il bambino al banco frutto. Io ho preso chiave, ho detto, Patrizia, andare a lavorare, non ti trovare bene. Cominciato a lavorare, bello, prima settimana, gente venire, comprare, bravo Mario, adesso tu stare a banco frutto. Poi, uno pomeriggio, io starei facendo di banco fresco, come ha insegnato me il signor Giuseppe. Mela, pera, banana, l'anasso. Poi, sentito chiamare, muori! Ragazzi su motocicletta. Tu sei Mario? Sì. Bravo, bravo. Tu adesso lavorare a posto di signor Giuseppe? Sì. Bravo, bravo. Io ho capito di bravo, ho capito. Ah, tu ho capito di bravo. E allora capire pure tu che ogni fine di mese dovete dare soldi a noi come dava signor Giuseppe. Hai capito? Io non ho capito. Perché io dovrei pagare a lui per lavoro? Dove esiste città dove tu dovrei pagare per lavorare? Allora questa città non libera, questa città non andare bene per me. Adesso andare a casa, pigliare a Patrizia e partire subito. Andato a casa, detto, Patrizia, venuto uomo, ho banco frutto, ragazza su motociclette, volete soldi per lavoro. Noi subito dovete partire. Vabbè, prendere le valigie di sopra e mettere sul letto. Prendere tutti i miei vestiti, mettere la valigia. Prendere le mie camicie, mettere la valigia. Prendere il videoregistratore, mettere la valigia. Prendere il frigorifero, mettere la valigia. Prendere la televisione, mettere la valigia. Prendere il fondo, mettere l'onda, mettere la valigia. Nostro figlio doveva nascere libero. Nostro figlio doveva nascere, la città dove essere libero. Non la città dove per lavorare dovere pagare la ragazza su motocicletta. Va bene! Va bene, andare a scopare la cucina. Buonasera a tutti, perdonatemi per la voce, perché sono un po' raffreddata. Non si abbinetti, Requiem. E di braccio l'estate brucia il biondo dei liti, liturgia di una notte, il nero squarciato da quel tanto che basta, è la luna. Resta acceso un suo quarto, la pena si gonfia, distonia, il lamento randagio dei gatti, ogni altrove divora il silenzio. Ha un odore di mare l'estate, delira, liquefatto catrame delle ceste, il guasto di un frutto disfatto, più di un fiore si piega ferito. E la chiamano vita l'estate, mentre il requiem compiuto, e da lei mi sottraggo, torno indietro all'inverno, mi raccolgo fra gocce di liquido amniotico, stringo i pugni in preghiera sul viso, prima d'essere. E spero. Come leggiamo le poesie del secondo autore di questa sera, che ha pubblicato appunto, di cui abbiamo pubblicato le poesie nell'antologia Ischia Mare Poesia. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'è... Il pianeta dei silenzi. Non esiste un altare senza croce su questa terra. I vulcani accesi urlano al vento, prematuri morti, con l'impianto di rabbia e impotenza. Eppure in mezzo al fango c'è il roseto, e nei campi malati ancora il grano.
si alternano rosari di stagioni tra luci ed ombre, mentre nell'attesa si ascolta il canto. Coro universale con le parole di speranza, pace. Io da folle poeta ancora vivo tra fuochi a mare, di memoria scrivo cercando di inventare nuove galassie. Come un gabbiano volo all'orizzonte per trovare il pianeta dei silenzi. Prima di prenderci un attimo di pausa e concludere la prima parte, leggeremo le poesie di Bruno Mancini e di Roberta Panizza, che sono, rappresentano l'anima più profonda del nostro progetto e i due punti principali in qualche modo. Bruno Mancini e Roberta Panizza. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'è. Bruno Mancini, segni. Prendi i pari desideri e sbagli. È aleato il sogno, sbattono soli su scogliere in fiamme, rompono stasi, squadrano paesi, traguardi di vicoli e ghetti, di stagni e di betulle, curvi i bambini a leggere le sabbie, svolgiti, arrenditi, altro è sudare, altro è sommergersi, battono onde su scogliere ruvide. Non siamo stati insieme lungo la Senna, sui monti della follia, a passo di Tamigi in anni di malinconia, alla foce dell'Arno d'autunno. Canto elegiaco, canto di mare. Roberta Panizza, notte di deserti. Che gelido crepuscolo di sogni in questa notte d'ombre senza luna. Scivola il suo canto antico, il vento su dune di pensieri lasciati bianchi ad aspettare. Qui c'era il sole ed è un sussurro di silenzi in lenta ascesa, il tepore lieve su questo inerte fiume d'onde. La terra calda ancora sorride, se solo ancora durerà il ricordo. Thank you.